Presidente, Rocco Sizz, bravo, Zampa, Zampa, non mi l'altra, l'altra, no, l'altra, l'altra, Sizz, dai, Zampa, Zampa, l'altra, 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 vai! E' pieno al volo? Uno, due, tre, la bava, guarda, è zampa, è zampa, bravo, e l'altra? E' al volo, al volo? Uno, due, puoi vedere come sembrava prendere il formaggio al volo? E vai! Ah, scarso!